strani. Allora pronti con le telecamere ad accogliere la nostra formazione professionista arriva da destra, noi ci vediamo come una visione sul campo della tua voce, voce del maestro Luciano Pavarotti. Oddio, nessun dorma. No, che bello! Wow, oh. Che bello! Sulle note del Turandot. Adesso prepariamoci a sollevare i cappelli. Andiamo a alzare i cappelli. Mamma mia! Vai! Vai, bravi! Forza Italia! Mamma mia! Wow! Che bello!